Adelaide, uff, è pure qui, per te ovunque ma darle, ma ti prego dimmi, c'è per me un posto nel tuo cuore? Sì, sta, sta, ma non ti posso assicurare il posto fisso, eh? Beh, non ti metti nel briscio, ma ho fatto più l'app, mi piace. Part time? Son? Mono, part time domè? Desso?